Aaaaaah Per dire del metto Puuuuh Aaaaaah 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 Ma dove sei ne va? Pfff Aaaaaah Guardate visto perché sta qui Scappando da qualche lì Sennò Ha sentito questo rinforzo tutta molto Oh, come c'è arrivato? Che soglie! Che soglie miei! Che soglie! Ma ti ha fatto una buccia! Che soglie! Oh, che soglie!